Giochi ogni giorno con la luce dell'universo, sottile visitatrice, giungi nel fiore e nell'acqua. Sei più di questa bianca testina che stringo come un grappolo tra le mie mani ogni giorno. A nessuno rassomigli, da che ti amo? Lasciami stenderti tra ghirlande gialle. Che scrive il tuo nome a lettere di fumo tra le stelle del sud? Ah, lascia che ti ricordi com'eri allora, quando ancora non esistevi. Improvvisamente il vento ulula e sbatte la mia finestra chiusa. Il cielo è una rete colma di pesci cupi. Qui vengono a finire i venti, tutti. La pioggia si denuda, passano fuggendo gli uccelli. Il vento, il vento, io posso lottare solamente contro la forza degli uomini. Il temporale solleva in turbine foglie oscure e scioglie tutte le barche che iersera s'ancorarono al cielo. Tu sei qui? Ah, tu non fuggi. Tu mi risponderai fino all'ultimo grido. Raccomitolati al mio fianco, come se avessi paura. Tuttavia, qualche volta, corse un'ombra strana nei tuoi occhi. Ora, anche ora, piccola, mi rechi i caprifogli ed hai persino i seni profumati. Mentre il vento triste galoppa, uccidendo farfalle, io ti amo e la mia gioia morde la tua bocca di susina. Quanto ti sarà costato abituarti a me, alla mia anima sola e selvaggia, al mio nome che tutti allontanano. Abbiamo visto ardere tante volte l'astro baciandoci gli occhi e sulle nostre teste ergersi i crepuscoli in ventagli giranti. Le mie parole piovero su di te, accarezzandoti. Ho amato da tempo il tuo corpo di madreperla soleggiata. Ti credo persino padrona dell'universo. Ti porterò dalle montagne, fiori allegri, copios, nocioli oscure e ceste silvestri di pagi. Voglio fare con te ciò che la primavera fa con i ciliegi.